Siamo nella cella di Sant'Antonio, ossia nel luogo in cui Sant'Antonio dimorò nel suo soggiorno qui. Alla sua morte, alcuni cittadini di Gemona versarono una cifra di denaro perché fosse costruita una cappella nel luogo in cui lui aveva dimorato. Esiste una lapide trecentesca che riporta il nome di questi benefattori che hanno voluto la costruzione di una cappella. Molte persone vengono qui a pregare perché sentono quasi fisicamente la presenza di Sant'Antonio e lo invocano con tutto il cuore. La costruzione è stata fatta in modo molto buono. In quel tempo i muratori professionisti avevano trovato un sistema antisismico di costruzione per cui alternavano, secondo una precisa griglia, i mattoni alle pietre. E di fatto nel terremoto del 1976 i danni a questa cappella sono stati limitatissimi. In questa cappella alla domenica pomeriggio si viene in processione dopo il vespero e si rivolge una preghiera a Sant'Antonio. Ne esistono moltissime naturalmente, la più famosa è il Siqueris Miracula. È una preghiera composta nel 1300 da un frate francescano tedesco e la si usava nella preghiera comune dei frati, ma tuttora i frati residenti in questo santuario la pregano ogni sera. Dice che se tu cerchi aiuto negli affanni, contro la malattia, contro la morte, contro il dolore, rivolgiti a San Antonio di Padova e i padovani ne hanno ben scoperto le virtù. Il titolo Siqueris Miracula è proprio se tu cerchi miracoli, se tu cerchi grazie. E questa preghiera è bella, è in latino, molti la conoscono a memoria, esiste naturalmente la traduzione in italiano. E noi frati, quando vengono qua i bambini delle scuole materne a visitare il santuario, ne insegniamo una molto più breve. Sant'Antonio, pensaci tu, che sei tanto caro al cuor di Gesù. Nel secolo scorso, esattamente nel 1906, scoppiò in questa cappella un incendio, forse per i ceri portati dai fedeli. E quindi la pala dell'altare, che mostra due santi frati e la Vergine degli Angeli, e più il soffitto a cassettoni in legno, sono stati ricostruiti. Nel corso dei secoli, moltissime persone affluirono qui dal Friuli, dalla Carnia, dalle valli circostanti e anche dal Veneto. E ottenendo grazie e miracoli lasciarono una testimonianza scritta. In quel tempo si usavano delle raffigurazioni di quello che era accaduto, ad esempio la guarigione miracolosa di un'ulcera o di altre malattie. La prevenzione di pericoli, ancora la salvezza in momenti drammatici. E queste tavole in legno costituiscono un piccolo patrimonio per il santuario, un patrimonio innanzitutto di fede, un patrimonio che attesta la vita in quei tempi, per cui si vedono le persone nel loro abbigliamento, nelle loro case e nella società del tempo. E quindi anche dal punto di vista storico sono una testimonianza preziosa. Ne abbiamo in vari luoghi del santuario, abbiamo una stanza piena di tavole, di cuori, di ex voto, perché le grazie sono talmente numerose che è impossibile sistemarle tutte nel santuario.
gemen, o cieli. Il canto numero 225. Innalzate nei cieli lo sguardo, la salvezza di Dio è vicina. Risvegliate nei cuori l'attesa per accogliere il Re della gloria. Vieni Gesù, vieni Gesù, discendi dal cielo, discendi dal cielo. Sorgerà dalla casa di David il Messia da tutti invocato. Prenderà da una vergine il corpo per potenza di Spirito Santo. Vieni Gesù, vieni Gesù, discendi dal cielo, discendi dal cielo. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. La pace, la carità e la fede da parte di Dio Padre e del Signore Gesù siano con tutti voi. Miei fratelli e sorelle, la domenica che celebriamo, terza di Avvento, ci indica ormai prossima la celebrazione del grande mistero del Santo Natale. È un mistero immenso
che sconvolge la nostra immaginazione. Dio in mezzo a noi come salvezza, dono del Padre. È troppo grande questa realtà di amore e molti non osano credere che ciò sia potuto avvenire. Ma noi crediamo in Gesù nato per noi e per la nostra salvezza, e a Lui affidiamo la fede, la nostra fede. Per celebrare degnamente questa Eucaristia chiediamo al Padre che ci soccorra con la sua benevolenza e che ci doni il perdono. Sei venuto nel mondo a salvarci. Kyrie eleison. Cristo, che vieni a visitarci con la grazia del tuo Spirito. Christe eleison. Signore, che verrai un giorno a giudicare le nostre opere. Kyrie eleison. Dio onnipotente abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Preghiamo. Guarda, o Padre, il tuo popolo che attende con fede il Natale del Signore e che giunga a celebrare con rinnovata esultanza il grande mistero della salvezza. Per il nostro Signore Gesù, suo Figlio, che è Dio, vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Dal libro del profeta Isaia. Si rallegrino il deserto e la terra arida, esulti e fiorisca la steppa, come fiore di narcisio fiorisca, sì, con gioia e con giubilo. Le è data la gloria del Libano, lo splendore del Carmelo e di Saron. Essi vedranno la gloria del Signore, la magnificenza del nostro Dio. Irrobustite le mani fiacche, rendete salde le ginocchia vacillanti. Dite agli smarriti di cuore: coraggio, non temete, ecco il vostro Dio, giunge la vendetta, la ricompensa divina. Egli viene a salvarvi. Allora si apriranno gli occhi dei ciechi e si schiuderanno gli orecchi dei sordi. Allora lo zoppo salterà come un cervo, griderà di gioia la lingua del muto. Ci sarà un sentiero e una strada e la chiameranno Via Santa. Su di essa ritorneranno i riscattati del Signore e verranno in Sion con giubilo. Felicità perenne splenderà sul loro capo, gioia e felicità li seguiranno e fuggiranno tristezza e pianto. Parola di Vieni, Signore, a salvarci. Il Signore rimane fedele per sempre, rende giustizia agli oppressi, dà il pane agli affamati. Il Signore libera i prigionieri. Il Signore ridona la vista ai ciechi. Il Signore rialza chi è caduto. Il Signore ama i giusti. Il Signore protegge i forestieri. Egli sostiene l'orfano e la vedova, ma sconvolge le vie dei malvagi. Il Signore regna per sempre. Il tuo Dio, o Sion, di generazione in generazione.
Dalla lettera di San Giacomo Apostolo. Siate costanti, fratelli miei, in venuta del Signore. Guardate l'agricoltore, egli aspetta con costanza il prezioso frutto della terra, finché abbia ricevuto le prime e le ultime piogge. Siate costanti anche voi, rinfrancate i vostri cuori, perché la venuta del Signore è vicina. Non lamentatevi, fratelli, gli uni degli altri, per non essere giudicati. Ecco, il giudice è alle porte. Fratelli, prendete a modello di sopportazione e di costanza i profeti che hanno parlato nel nome del Signore. Parola di Dio. Alleluia, alleluia, alleluia. Lo Spirito del Signore è sopra di me, mi ha mandato a portare il lieto annunzio ai poveri. Alleluia, alleluia, alleluia. Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Matteo. In quel tempo Giovanni, che era in carcere, avendo sentito parlare delle opere di Gesù per mezzo dei suoi discepoli, mandò a dirgli: sei tu colui che deve venire o dobbiamo attendere un altro? Gesù rispose loro: andate a riferire a Giovanni ciò che udite e vedete: i ciechi riconquistano la vista, i zoppi camminano, i lebbrosi sono purificati, i sordi odono, i morti risuscitano, ai poveri è annunciato il Vangelo. E beato è colui che non trova in me motivo di scandalo. Mentre quelli se ne andavano, Gesù si mise a parlare di Giovanni alle folle. Siete a vedere nel deserto una canna sbattuta dal vento. Allora, che cosa siete andati a vedere? Un uomo vestito con abiti di lusso? Ecco, quelli che vestono abiti di lusso stanno nei palazzi dei re. Ebbene, che cosa siete andati a vedere? Un profeta? Egli è colui, io vi dico, anzi più che un profeta. Egli è colui del quale sta scritto: io mando dinanzi a te il mio messaggero, che a te gli preparerà la tua via. In verità io vi dico, fra i nati da donna non è sorto alcun più grande di Giovanni Battista, ma il più piccolo nel regno dei cieli è più grande di lui. Parola del Signore. Miei fratelli, sorelle, la domenica che stiamo celebrando ha una storia e ha un nome. Sicuramente l'avrete sentito altre volte, si chiama Domenica Gaudete. È un invito, è una parola latina, un verbo latino, siate lieti, è un invito alla gioia per la prossimità ormai del grande
mistero del Natale. Siamo alla terza domenica, quindi molto vicini ormai. Secondo il racconto di Matteo che abbiamo letto, Giovanni Battista, il precursore del Messia, si trova in carcere nella fortezza di Macheronte sulla riva orientale del Mar Morto, lì rinchiuso da Erode Antipa, al quale Giovanni aveva avuto il coraggio di rimproverare il suo legame illecito con Erodiade, la moglie del fratello. Giovanni morirà decapitato per ordine dello stesso Erode nel silenzio di quella prigione. In questa situazione di solitudine e di umiliazione alla quale Giovanni è ridotto, Giovanni sente parlare delle opere di Gesù e di fronte a quello che sente Giovanni rimane sorpreso, addirittura turbato. Che cosa stava avvenendo? Giovanni attendeva un Messia potente, un Messia giudice, forte e severo, che avrebbe fatto pulizia di Israele come avevano indicato i profeti. E invece gli raccontano che Gesù accoglie e mangia con i peccatori, che prova compassione delle folle, che annuncia la misericordia a tutti coloro che accettano la conversione. In questa situazione di incertezza, dubbio, Giovanni manda alcuni dei suoi discepoli a Gesù: ma allora sei tu quello che deve venire o dobbiamo attendere un altro? La domanda sentiamo che è motivo di preoccupazione per Giovanni. Giovanni ha bisogno di capire il comportamento di Gesù. Gesù risponde a Giovanni con le parole del profeta Isaia, che indicano le caratteristiche distintive del Messia. Dite a Giovanni, ciò riferite a Giovanni: ciechi recuperano la vista, gli storpi camminano, i leprosi sono purificati, i sordi odono, i morti risorgono, e ai poveri è annunciata la notizia. Questi sono i segni di riconoscimento del Messia e Giovanni sicuramente ha inteso le parole di Gesù. E difatti Gesù aggiunge: beato colui che non trova in me motivo di scandalo. Nel carcere Giovanni riceve quest'ultima rivelazione di Gesù e con fedeltà attende la morte in piena obbedienza alla sua vocazione, divenendo precursore del Messia Gesù anche con la sua morte. Mentre Giovanni esce di scena, Gesù testimonia alle folle che lo segue la fedeltà e la grandezza profetica di quest'uomo, il precursore Giovanni. Cosa siete andati a vedere nel deserto? Domanda Gesù alla gente. Una canna sbattuta dal vento, un uomo vestito con morbide vesti, ma questa gente non è là che si
si trova nei palazzi del re. Siete andati a vedere un profeta? Sì, dice Gesù, uno profeta. Egli è colui del quale è scritto: io mando il mio messaggero che preparerà la tua via davanti a te. Giovanni è il Messia, Elia che deve venire, l'Elia che era stato annunciato, che sarebbe dovuto venire a preparare l'avvento del Messia. E con la sua morte, con la sua testimonianza, ha preannunciato la salvezza portata da Gesù. Ecco la chiave per comprendere le ultime parole di Gesù tra i nati di donna. Non è sorto uno più grande di Giovanni Battista, tuttavia è il più piccolo nel regno della nuova fase. È esplosa con Gesù, il regno dei cieli. Lui non è il più grande, il più piccolo è il più grande di lui. Chi è questo piccolo che diventa il più grande nel regno dei cieli? Non può essere che Gesù, è solo lui può esserlo il più piccolo, in quanto venuto dopo Giovanni, presentato da lui, ma nello stesso tempo il più grande, colui che apre i tempi nuovi, i tempi del regno, il Messia del Padre. Realmente possiamo conoscere Gesù il Messia se non passando attraverso la testimonianza fedele di Giovanni Battista. Se non accettiamo la sua testimonianza, davvero unica, anche se provata dal dubbio, non potremo riconoscere né amare Gesù. Anche in noi il dubbio accompagna la nostra fede, noi lo sappiamo bene. Non dobbiamo tuttavia temere questa presenza che disturba la nostra fede. Che non conosce dubbi è una fede morta, così è stato scritto da un credente. E allora, di fronte alla presunta liberazione dell'uomo da parte dell'uomo, la fede cristiana professa Gesù, il Figlio di Dio, come l'unico Salvatore dell'uomo, l'unico Salvatore che il Padre ha messo a nostra disposizione. Gesù è il dono del Padre, colui che ha assunto per intero la nostra povertà, i nostri limiti, la nostra sofferenza, e ci ha donato la sua ricchezza, come scrive Paolo ai fratelli di Corinto. Gesù, che era ricco, si è fatto povero per fare ricchi noi con la sua povertà. Questo è il nostro Salvatore, il Messia Gesù, che riceveremo nella fede nel nuovo Natale. Miei fratelli e sorelle, fra giorni rivivremo insieme il Natale di Gesù. Di fronte all'immensità di questo mistero chiediamo al Padre di nuovo quello che abbiamo chiesto all'inizio della messa, della preghiera di Colletta. Fa, o Padre, che tutti noi che siamo il tuo popolo giungiamo a celebrare con rinnovata esultanza il grande mistero della nostra salvezza. Te lo chiediamo per Gesù, il nostro unico
Salvatore. Facciamo la professione di fede. Credo in un solo Dio, Padre onnipotente, creatore del cielo e della terra, di tutte le cose visibili e invisibili. Unigenito Figlio di Dio, nato dal prima di tutti i secoli, Dio da Dio, luce da luce, Dio vero da Dio vero, generato, non creato, nella stessa sostanza del Padre. Per noi uomini, per la nostra salvezza, disceso dal cielo. Si è incarnato nel seno della Vergine Maria, si è fatto uomo, fu crocifisso per noi sotto Ponzio, morì, terzo giorno, risuscitato, sepolcro, salvo, di nuovo verrà nella gloria per giudicare i vivi e i morti, e il suo regno non avrà fine. Credo nello Spirito Santo, Signore dalla vita, e procede dal Padre e dal Figlio, con il Padre e il Figlio adorato e glorificato, e ha parlato per mezzo del Vangelo. Credo alla Chiesa una, santa e cattolica, professo un solo battesimo per il perdono dei peccati, aspetto la risurrezione dei morti. Fratelli e sorelle, mentre pregustiamo la gioia del Natale che si avvicina, affidiamo al Signore i desideri di bene che portiamo in cuore. Diciamo insieme: vieni, Signore Gesù. Per la Chiesa, nelle tribolazioni e nelle prove, conservi sempre la gioiosa speranza della salvezza e l'annunci con costanza nell'attesa del Signore che viene. Preghiamo. Signore Gesù. Per chi è stanco e sfiduciato, rinfranchi il suo cuore pensando all'immensa bontà del Padre, che manda il suo Figlio a salvarci, e a Lui si affidi con serena fiducia. Preghiamo. Per i perseguitati per la fede, coltivino la persuasione che, come avvenne per San Giovanni Battista, la loro sofferta testimonianza prepara la via al Cristo Signore. Preghiamo. Signore Gesù. Per noi qui presenti, il nostro incontro eucaristico ravvivi la gioia della fraternità e ci renda capaci di avvertire la vicinanza di Gesù nelle vicende quotidiane. Preghiamo. La tua venuta ci conforti, o Signore, e sostenga in noi la lieta speranza di godere un giorno con te il gaudio senza fine. Per Cristo nostro Signore. Benedetto sei tu, Signore Dio, per diverso dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo pane, frutto della terra, del lavoro dell'uomo, lo presentiamo a te, perché diventi per noi cibo di vita eterna.
benedetto sei tu, Signore Dio dell'universo, dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo vino, frutto della vita e del lavoro dell'uomo, lo presentiamo a te, perché diventi per noi per salvezza. Come gli pettirci, Signore, ti sia gradito il nostro sacrificio, che oggi si compie dinanzi a te. Pregate, fratelli e sorelle, perché questa nostra famiglia radunata possa offrire il sacrificio gradito a Dio Padre Onnipotente. Sempre si rinnovi, o Signore, l'offerta di questo sacrificio che attua il santo mistero da te istituito e con la sua divina potenza renda efficace in noi la per Cristo nostro Signore. Il Signore sia con voi, in alto i nostri cuori, rendiamo grazie al Signore nostro Dio. Veramente cosa buona, giusta, nostro dovere, fonte di salvezza, rendere grazie sempre in ogni luogo a te, Signore Padre Santo, Dio Onnipotente, Eterno, per Cristo Signore. Egli fu annunciato da tutti i profeti, la Vergine Madre l'attese in grembo con ineffabile amore. Giovanni proclamò la sua venuta e lo indicò presente nel mondo, lo stesso Signore che ci invita a preparare con gioia il suo Natale, ci trovi vigilanti nella preghiera ed esultanti nella lode. Per questo dono della tua benevolenza, uniti agli angeli e agli arcangeli, insieme cantiamo la tua gloria. Santo, santo, santo il Signore, Dio dell'universo, i cieli e la terra sono pieni della tua gloria. Osanna nell'alto dei cieli. Benedetto colui che viene nel nome del Signore. Osanna nell'alto dei cieli. Veramente santo sei tuo Padre, fonte di ogni santità. Ti preghiamo, santifica questi doni con la rugiada del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue del Signore nostro Gesù Cristo. Egli, consegnandosi volontariamente alla passione, prese il pane, rese grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti. Questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice, di nuovo ti rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete, bevetene tutti, questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza,
versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. È mistero della fede. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita e il calice della salvezza. Ti rendiamo grazie perché ci hai resi degni di stare alla tua presenza, a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione del corpo e il sangue di Cristo. Lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa diffusa su tutta la terra e qui convocata nel giorno in cui Cristo ha vinto la morte, ci ha resi partecipi della sua vita immortale. Rendila perfetta nell'amore, in unione con il nostro Papa Francesco, nostro Vescovo Andrea Bruno, presbiteri, diaconi, tutte le persone a te consacrate. Ricordati anche dei nostri fratelli e sorelle, addormentati nella speranza della risurrezione. Nella tua misericordia ricordati di tutti i nostri cari, ammettili alla luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia, donaci di aver parte alla vita eterna, insieme con la Beata Maria Vergine e Madre di Dio, San Giuseppe, suo sposo, gli Apostoli, i Martiri e tutti i santi che in ogni tempo ti furono graditi, e in Gesù Cristo tuo Figlio canteremo la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. E ora, ricordandoci di quanto Gesù ci ha insegnato, insieme. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, come in cielo, così in terra. Dai oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri. E non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci, Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni. Con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato, sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Signore Gesù, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace. Non guardare i nostri peccati, ma alla fede della tua Chiesa, donare unità e pace secondo la tua volontà, tu che regni nei secoli dei secoli. Signore sia con tutti voi. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo. Beati gli invitati alla cena
dell'agnello, corpo e sangue di Cristo mi guardino per la vita eterna. Il canto numero 461, tu quando verrai. Tu quando verrai, Signore Gesù, quel giorno sarai un sole per noi, un libero canto da noi nascerà, e come una danza il cielo sarà. Tu quando verrai, Signore Gesù, insieme vorrai far festa con noi, e senza tramonto la festa sarà, perché finalmente saremo con te. Tu quando verrai, Signore Gesù, per sempre dirai gioite con me. Noi
Imploriamo, Signore, la tua misericordia, la forza divina di questo sacramento ci purifichi dal peccato, ci prepari alle feste ormai vicine per Cristo nostro Signore. Avvisi alle porte del santuario i volontari dell'Associazione Italiana contro la Leucemia offrono le stelle di Natale, come sapete, per raccogliere fondi per la ricerca. Il 15 dicembre vi sarà in santuario la consueta adorazione eucaristica del terzo giovedì del mese dalle ore 17 alle 18. Presepio è pronto e dobbiamo ringraziare i bravi volontari che l'hanno costruito. Ora ci manca solo Gesù da metterci il giorno di Natale. E allora là ci vuole preparazione spirituale, altro non c'è bisogno. Signore sia con voi. Vi benedica Dio Onnipotente e Misericordioso, Padre, Figlio e Spirito Santo. La messa è finita, andiamo in pace. A tutti una buona domenica. Il 256. Lieta armonia nel gaudio del mio spirito si espande. L'anima mia magnifica il Signore, Lui solo è grande, Lui solo è grande. Umile ancella, degno di riguardarmi dal suo trono, e grande e bella mi fece il Creatore. Lui solo è buono, Lui solo è buono. E me beata in eterno delle genti il canto, e mai esaltata per l'umile mio cuore. Lui solo è santo, Lui solo è santo. Ammirabile Sant'Antonio, glorioso per fama di miracoli e per predilezione di Gesù, venuto in sembianze di bambina a riposare tra le tue braccia, ottienimi dalla sua bontà la grazia che desidero ardentemente nell'interno del mio cuore. Tu, così pietoso verso i miseri peccatori, non badare ai miei demeriti, ma alla gloria di Dio, che sarà ancora una volta esaltata da te e alla mia salvezza eterna, non disgiunta dalla richiesta che ora sollecito vivamente. Della mia gratitudine ti sia pegno la mia carità verso i bisognosi, con i quali, per grazia di Gesù Redentore e per la tua intercessione, mi sia dato entrare nel regno dei cieli. Recitiamo ora la preghiera O lingua benedetta alla lingua incorrotta di Sant'Antonio da Padova. O lingua gloriosa, o prodigiosa lingua, il buon Dio ha voluto conservarvi miracolosamente intatta in premio dei vostri meriti su questa terra. Approfittate di questi meriti a mio vantaggio, parlate, o glorioso Sant'Antonio, al Signore per me.
Il buon Dio vi ha conservato la lingua intatta perché parlasse una voce che citasse in me fiducia verso di voi, e io ne ho tanta. Tutto da voi mi aspetto, perciò io mi rivolgo a voi perché mi otteniate questa grazia. Parlate a Dio per me. Se questa grazia è per il bene dell'anima mia, il buon Dio non ve la negherà di certo, e io loderò il vostro nome soccorrendo i vostri orfanelli. Io vi ringrazierò, specialmente facendo di tutto per venire in cielo a cantare unito alla vostra lingua eterne lodi al nostro buon Dio. Così sia. O lingua benedetta, che hai tanto benedetto il Signore e l'hai fatto benedire da molti, ora si vede chiaramente quanta grazia hai trovato presso Dio. Prega per noi, glorioso Sant'Antonio, perché siamo fatti degni delle promesse di Cristo. O Dio Onnipotente, Tu solo compi prodigi e miracoli. Fa, ti preghiamo, che come conservata incorrotta dopo la sua morte la lingua di Sant'Antonio, tuo confessore, così noi, per i suoi meriti ed il suo esempio, possiamo sempre benedirti e lodarti. Per Cristo nostro Signore. Amen. Da Gemona a Padova lungo il cammino di Sant'Antonio. Il tratto da 250 km che apre la porta nord dell'itinerario spirituale dedicato al santo è realtà. 11 le tappe tra i luoghi più belli del Friuli Venezia Giulia e del Veneto. Da Gemona parte un'opportunità, il santo che collega, il santo che ha percorso le piccole comunità sparse per l'Italia e le ha collegate in un itinerario che diventa itinerario di fede, ma che oggi può aprire a nuove opportunità, anche opportunità di conoscenza del nostro territorio, di valorizzazione, la nuova vocazione turistica dei piccoli comuni attraversati nel 1200 dal santo e che oggi aprono a una nuova possibilità che noi intendiamo valorizzare nell'asse friulano-veneto che attraversa la provincia di Padova dal comune di Gloreggia, passando per l'importante sito antoniano di Campo San Piero, per poi collegarci alla città antoniana per antonomasia che è Padova. Ecco, un grande collegamento virtuale, una grande opportunità che noi dobbiamo valorizzare. Una grande emozione è questo evento a dimostrazione dell'amore, della devozione che coinvolge il santo e che tocca tanti di noi, certamente i territori veneti in modo particolare, e ecco, far conoscere Gemona, dove è stato edificato il primo santuario dedicato al santo, ancora prima della Basilica del Santo potremmo dire, quindi questo dice veramente della possibilità che abbiamo attraverso il santo da una parte di fare un cammino spirituale alla scoperta del santo e attraverso il santo della nostra fede, e dall'altra parte una scoperta dei nostri territori che si accompagna alla scoperta del nostro vissuto interiore, perché il cammino ti permette di sostare su te stesso, di guardarti attorno passo dopo passo, di cogliere anche i passi del cuore, della mente, e attraverso il nostro santo anche avere uno sguardo verso il cielo. Sono percorsi questi dei cammini che si stanno diffondendo, sono una grande risorsa per i territori, per lo spirito, anche per le nostre economie, se vogliamo, e per la nostra cultura cristiana. Veramente una bellezza questa di oggi che ci allarga il cuore. Campo San Piero da sempre ha Sant'Antonio nel cuore, è da Campo San Piero che Sant'Antonio parte per il suo ultimo cammino, è lì che ha soggiornato nelle sue ultime 3 settimane di vita. Certo che allargare questo cammino, portarlo oltre i confini regionali, fino a Gemona, fino a Milazzo, non può che aggiungere valore e portare valore a quello che già
porta al nostro Sant'Antonio. L'ultimo cammino è una tappa fondamentale per noi di Campo San Piero, lo facciamo ogni anno proprio con la ricorrenza del 13 giugno e è una tappa che noi ripercorriamo volentieri e sì, mi auguro di fare anche una parte di questo nuovo cammino da Gemona a Padova, perché no, volentieri. Sono fortemente convinto di questo nuovo modo di fare turismo, un turismo lento, un turismo così di prossimità come si sente tanto dire, per valorizzare proprio i nostri territori. E mi piace pensare anche che questo sia proprio anche un movimento ambientale, un movimento verde, dove si va a rispettare proprio l'ambiente, si va a rispettare proprio le ricchezze che il nostro territorio offre. Ho visto che il percorso del Cammino di Sant'Antonio è un bel percorso, sperando che con questa iniziativa sia accessibile sia alle carrozzine che anche a altri ragazzi che hanno altre problematiche, che sarebbe una bella iniziativa per lo sport, visto che io facevo attività sportiva, facevo la maratona di Sant'Antonio. Ecco, poi io spero tantissimo che questo cammino possa essere accessibile a tutti con l'andare del tempo.